Clima di grande festa allo stadio Esseneto di Agrigento, dove alle 18:30 è stato presentato l'intero team dirigenziale, tecnico e sanitario e chiaramente la nuova rosa dei calciatori. Tutto questo dinanzi ad una folta platea di tifosi assiepata in tribuna. A presentare l'evento l'esperto addetto stampa della società, Davide Sardo, che ha chiamato singolarmente tutti i prossimi protagonisti della stagione agonistica, il cui inizio avverrà proprio domenica prossima in occasione del preliminare di Coppa Italia con la Nuova Egea. Una presentazione all'americana deliziata anche dalla presenza del noto chitarrista Tom Sinatra, che ha voluto dedicare qualche brano del suo vastissimo repertorio all'Acragas e a tutti i supporters presenti. Entusiasmo alle stelle quando inizialmente a scendere in campo è stato il patrono Giuseppe Deni, protagonista assoluto della promozione del gigante in Serie D dopo qualche anno di purgatorio. Poi è stata la volta dello staff dirigenziale e tecnico. Erano presenti il sindaco di Agrigento Franco Miccichè, l'assessore allo sport Gerlando Piparo, l'onorevole Calogero Pisano, il senatore Benetta Dragna, il presidente onorario della LND Santino Lopresti, il coordinatore regionale del settore scolastico Stefano Valenti, il presidente della FIGC di Agrigento Angelo Cremona. Ed ora spazio alle interviste con i diretti protagonisti. A questa presentazione dell'Acragas anche lei ha voluto assistere? Sì, certo che era una cosa giusta assistere alla presentazione per dare forza e sostegno alla squadra di calcio della città di Agrigento, la città dei giganti. Io da tifoso agrigentino sono qua per dargli il massimo sostegno a 360 gradi e sono veramente contento di come il presidente Deni sta portando avanti la gestione della squadra che a quanto pare, ora vedremo i nomi, ha fatto una rosa di tutto livello. Marimoto che impulso può dare alla squadra? Marimoto parliamo di un campione di Serie A che ha calcato veramente il stadio di Serie A, quindi oggi vederlo qua ad Agrigento è non solo secondo me un impulso sportivo ma anche economico, perché rappresenta una parte orientale del mondo dove naturalmente si spostano anche interessi economici, quindi spero che Agrigento abbia non solo un beneficio sportivo ma anche un beneficio economico. Oggi alla presentazione della nuova squadra dell'Acragas, ecco, quale sarà anche il supporto che il Comune darà? Era doveroso che stasera anch'io fossi qua, la presentazione dell'Acragas con i nuovi atleti, mi auguro che quest'anno anche appunto, il campionato sarà agevole per noi, la squadra sembra sulla carta abbastanza forte, speriamo che poi lo dimostrino sul campo. L'Acragas il Comune darà un grandissimo supporto, abbiamo dei progetti cantierabili che spero di poterli realizzare proprio entro il 2023, il supporto sarà massimo, non solo un supporto come tifo, ma come ben sapete anch'io ho acquistato come sindaco personalmente i 40 abbonamenti che daremo ai ragazzi della curva sud e poi per il resto che dire, forza Acragas. Ma queste benedette luci del campo arriveranno o no? Intendevo proprio questo quando ho parlato di cantieri, cioè meglio di progetti cantierabili. Naturalmente poi ne parleremo in maniera più dettagliata anche con l'assessore allo sport, che è Gerlando Piparo, che sta lavorando in maniera incessante proprio per raggiungere questo obiettivo. I rapporti con Deni? Nessun problema, io mantengo ottimi rapporti con tutti. Io devo curare la mia città, quindi non penso di poter avere rapporti ostili con qualcuno dei miei concittadini. Presidente, oggi qui alla presentazione della nuova squadra dell'Acragas, una squadra che può andare avanti. Sì, la squadra dell'Acragas, la dirigenza l'anno scorso ha dimostrato di essere compatta e di avere un progetto credibile. Io questo me lo auguro non solo da dirigente della Lega Nazionale Dilettante, ma me lo auguro anche da agrigentino. Sandro Morgana non sarà presente, mi pregava di portare i saluti. Il comitato regionale è vicino a tutte le squadre siciliane e anche alle squadre di Serie D, che voi sapete non sono di competenza del comitato regionale. Io mi auguro, come
dicevo che si possa proseguire, ci sono tutti i presupposti, ho visto che sono state una serie di innesti anche a livello di direttori, dei vari settori, di calciatori, e quindi il mio augurio è questo, che anche per l'anno prossimo si possa fare, diciamo, un buon campionato e nel giro di qualche anno ritornare in quelle categorie che Agrigento, diciamo, non solo aspetta ma che Agrigento merita. In provincia qual è la situazione del calcio? In provincia sono state confermate le iscrizioni, diciamo, in eccellenza, stiamo concludendo quelle di prima categoria, anche questo sembra che vada tutto bene. A livello regionale, da quello che abbiamo dall'inizio, che diciamo, essendo partiti con i campionati diciamo, a livello regionale, quindi l'eccellenza, la promozione, la Serie C1 di calcio a 5, per quello che abbiamo visto finora noi prevediamo che tutto sia confermato, anzi che vi possa essere a livello di terza categoria e di Serie D di calcio a 5 un incremento, e questo è importante perché vuol dire che la base incomincia, come dire, si rafforza ulteriormente. Questo grazie ad un lavoro di tutto il comitato regionale, del presidente Morgana, di tutti i collaboratori, di tutti i delegati provinciali, quindi di tutta la struttura del comitato regionale che dopo la pandemia ha ripreso a funzionare e a funzionare bene. Mister Deni, allora siamo arrivati al momento importante, si presenta oggi la squadra alla città, ai tifosi che vogliono sapere quali obiettivi avrà questa squadra. Ma diciamo che nel mio immaginario l'Agragas è un brand e io voglio lavorare sul brand, per cui l'Agragas non sarà solamente calcio ma sarà tutto un insieme. Per esempio noi stiamo facendo degli accordi commerciali, diciamo così, facendo diventare grande il brand dell'Agragas, che possa permettere ai prodotti tipici della nostra provincia di essere proiettati nei mercati importanti. L'Agragas dovrà essere pure sociale, dove noi abbiamo fatto un accordo con i volontari di strada per poter dare una mano d'aiuto ai meno fortunati. L'Agragas sarà integrazione, tant'è che abbiamo fatto anche là degli accordi con delle cooperative che ci daranno la possibilità di portarci dei giovani che vengono dall'Africa per farci vivere un sogno. Ecco, l'Agragas sarà tutto questo. La squadra ci servirà come frontman per poter attrarre tutta una serie di interessi. Morimoto è venuto, cosa si ci aspetta da questo leader? Morimoto è venuto come calciatore, è un calciatore importante e credo che darà un valore aggiunto a quest'Agragas. Benedetto Dragna, presidente onorario della squadra, oggi si presenta la squadra con tante ambizioni, anche lei ha dato il suo attivo e fattivo supporto affinché la squadra unita può affrontare questo nuovo traguardo. Io devo dire che le parole del presidente Deni hanno segnato un traguardo e una ripartenza. L'ambizione è tanta, i giocatori sono giocatori che sanno il loro mestiere, sono ragazzi in gamba, la dirigenza è un'ottima dirigenza e credo che ci siano tutte le premesse. Ci vuole anche un po' di attenzione da parte di chi può dare quel salto di qualità in più rispetto alle cose da fare. Noi ci contiamo molto, i tifosi sono grandi tifosi, i giganti restano giganti, aspettiamoci veramente che arrivi quel traguardo che tutti quanti noi sogniamo e che non voglio dire. Ma con l'allenatore dell'Agragas la squadra è stata presentata, ora qui il saluto alla curva, un momento importante, ecco, qualcosa su questo momento? Questo credo che sia il momento più bello della giornata, perché siamo di fronte ai tifosi della curva sud, quindi sono i tifosi più veri, credo, non perché quelli della tribuna non lo siano, ma più veri perché sono quelli che probabilmente sono un po' più sanguigni, quindi siamo felicissimi di essere qui sotto la loro curva adesso ad ascoltare quello che ci stanno dicendo, è veramente una bella emozione. Con quale spirito ha intrapreso questa guida dell'Agragas? Ma lo spirito è quello battagliero, perché io alleno l'Agragas, non alleno una squadra qualunque, quindi noi dobbiamo cercare di giocare tutte le partite nella speranza di fare sempre il risultato. Abbiamo un obiettivo ben chiaro che è quello di portare l'Agragas alla salvezza il prima possibile e poi vediamo cos'altro possiamo raggiungere, quale altro obiettivo possiamo raggiungere.
Domenica l'esordio con questo preliminare in Coppa Italia con la Nuova Egea. Domenica è un esordio in Coppa Italia contro una squadra molto importante, molto tosta, la conosco benissimo, non sarà assolutamente facile, però di fronte loro avranno l'Agragas, per cui anche loro avranno sicuramente tanti pensieri in questo momento in testa. Morimoto che a valore aggiunto potrà dare alla squadra? Nel momento in cui avrà preso la condizione atletica e sarà al 100% della condizione, Morimoto sarà un giocatore che ci farà fare sicuramente il salto di qualità. Cosa ne pensa di questa presentazione, di questa accoglienza che i tifosi ultra hanno fatto alla squadra e in generale con quale spirito ha deciso di affrontare questo campionato di Serie D? Innanzitutto li ringraziamo, sono stati veramente eroici e stratosferici e come hanno detto loro studieremo la maglia per loro e per chi come loro non potrà seguire le nostre partite. Per quello che riguarda l'esperienza, chi è che non vorrebbe essere al mio posto in questo momento ad Agrigento? Che obiettivi vi prefiggete? Gli obiettivi sono quelli di blindare la categoria, fare un campionato dignitoso e umile nelle nostre potenzialità, far sì che la città di Agrigento sia fiera di noi e poi che ben venga forza Agragas. Battuta a mister Colucci, il portabandiera della squadra. Sì, intanto devo ringraziare la società che per il terzo anno consecutivo mi ha riconfermato con questo bellissimo incarico, spero di rappresentare questa città, questi colori come ho sempre fatto e i tifosi in giro per il mondo. Niente, c'è un ottimo programma, ho visto che la società si è mossa bene con gli acquisti, speriamo bene, adesso attendiamo le partite ufficiali, quelle sono le partite che daranno il responso, ma sono molto fiducioso. Non potevamo chiudere questa serata con l'intervista al dottore Callari. È una grande festa, siamo veramente tutti emozionati per questa terza stagione. Nelle due precedenti abbiamo fatto bene, ci siamo un po' scoraggiati quando abbiamo perso la finale dei playoff, abbiamo rilanciato, abbiamo vinto il campionato e adesso è il momento e l'anno giusto per divertirci. Domenica l'esordio. L'esordio nostro e spero che ci sia un grande esordio di pubblico. Vogliamo tutti gli agrigentini che prima vedevano i risultati dell'Agragas dal salotto della propria casa, adesso li vogliamo qui a soffrire e a tifare tutti insieme.